Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Venite, audite, et narrabo omnes, qui timetis Deum, quanta fecit Dominus anime meae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Dominus possedit me in initio viarum suarum, ante quam quid quam facere ta principio, ab aeterno ordinata sum, et ex antiquis ante quam terram fieret, nondum erant abissi, et ego iam concepta eram. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Ab initio et ante saecula creata sum, et usque ad futurum saeculum non desina, et in habitatione sancta coram ipso ministravi. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Ego ex ore altissimi prodivi, primogenita ante omnem creaturam, ego fecit in celis, ut oriretur lumen in deficiens. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Deus enim creavit me in justitia, et apprehendit manum meam, et servavit me. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Insieme l'antifona. Un prodigio apparve nel cielo, una donna vestita di sole, una sotto i suoi piedi e sul capo una corona di 12 stelle. Seduti. Cantiamo un inno al Signore, un nuovo inno intoniamo al nostro Dio. Poiché la tua magnificenza, o Maria, si innalza al di sopra dei cieli, il Signore ha sottratto la tua anima dalla morte, e fu il tuo protettore contro il nemico infernale.
Niente d'impuro può invaderti, ma solo il riflesso della luce eterna. La tua veste candida come la neve, e la tua faccia è come il sole. Nella tua concezione, o Maria, hai ricevuto benedizione dal Signore, fiumi di grazia dal nostro Dio. Le donne della tua, attiraci, o Vergine Immacolata. Correremo dietro a te attratti dal profumo dei tuoi unguenti. Gloria al Padre. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Antifona. Un prodigio apparve nel cielo, una donna vestita di sole e la luna sotto i suoi piedi e sul capo una corona di 12 stelle. Lettura del quinto giorno. Cantiamo insieme il Totapulcra. Totapulcra es Maria, Totapulcra es Maria, et macula originalis non est in te, et macula originalis non est in te. Tu gloria Jerusalem, tu letizia Israel, tu onorificentia populi nostri, tu advocata peccatorum. O Maria, o Maria, Virgo prudentissima, Mater clementissima, ora pro nobis, intercede pro nobis, ad Dominum Iesum Christum. L'antifona. Disse il Signore Dio al serpente: porrò inimicizia fra te e la donna, fra la tua stirpe e la sua stirpe. Ella ti schiaccerà il capo. L'anima mia magnifica il Signore,
e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore. Perché... Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo la sua discendenza per sempre. Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Disse il Signore Dio al serpente: porrò inimicizia fra te e la donna, fra la tua stirpe e la sua stirpe. Ella ti schiaccerà il capo. Preghiamo. O Dio, che nell'Immacolata Concezione della Vergine hai preparato una degna dimora per il tuo Figlio, e in previsione della morte di Lui l'hai preservata da ogni macchia di peccato, concedi a noi, per sua intercessione, di venire incontro a te in santità e purezza di spirito, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E intercedente la Beata Vergine Immacolata vi benedica, Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Immacolata Vergine bella di nostra vita, tu sei la stella tra le tempeste, de guida il cuore di chi ti chiama Madre d'amore. Siam peccatori, ma figli tuoi. Immacolata, prega per noi.